Cortese, cortese, cortese mente mia, sa dire l'ora, è da tanto che attendo qui da sola, penso proprio che non ritornerà. Era andato a cercare, navigando per mari, transitando per siti, digitando per gruppi di discussione la sua identità, la sua identità. Ma come, non sai, c'è un vasto assortimento di opzioni. All'origine il sesso è femminile, una Y poi pigramente va. Trans pre-op, trans post-op, op, op. Transgender cross-dresser, translesbismo androgino oscillante. Ricerca la tua identità prima di ritrovarti nei guai. Circe l'identità. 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 Lo vedo tornare, ha in mano qualche cosa da mostrare. Una bambola scesa in fondo al mare E' un bambino che gioca in un con l'anna Ma quale mezza femmina o tutta donna o niente Ripete quel bambino tra la gente Non hai trovato niente ma Non è così che tornerà la tua identità Non è per caso che sta qua La tua identità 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 La tua identità